Laura della Biblioteca di Baggio legge Viaggio sulla Luna per il carosello delle storie Questa storia è stata scritta da lei L'aeroplano magico Babelù sta per decollare diretto alla Luna A bordo siedono già Niccolò e i suoi amici Tommy, Felicia, Agatha e Ivan tutti emozionati e felici per l'avventura che li aspetta Si parte, spinto dai razzi, Babelù vola sempre più veloce sempre più in alto, oltre le nuvole, per raggiungere la Luna I bambini dalle grandi finestre possono vedere lo spazio intorno colorarsi di tutti i blu del mondo fino a diventare di un blu scurissimo che non avevano mai visto È il blu dello spazio Guardate, grida Niccolò, stiamo arrivando Vedo già le montagne di roccia e i crateri della Luna Ma non si vede nessun uomo, donna o bambino Dall'aeroplano magico Babelù esce la navicella che li porterà ad esplorare il suolo lunare Scendiamo ragazzi, non abbiate paura, ci divertiremo, guardate me Che ad ogni passo sembra volare e ricadere leggero come una piuma Tutti insieme fanno un giro tondo e saltano senza peso meravigliati di essere così leggeri perché sulla Luna non c'è la gravità Poi ognuno si avventura da solo Niccolò, che è il capo della spedizione, li aspetterà a bordo Ivan incontra un uccello con la testa dorata e illuminata dal sole Chi sei? gli chiede Sono l'uccello della fantasia e conosco tutti i pensieri degli uomini Ma Ivan non gli crede perché sa che non ci sono uccelli sulla Luna Felicia invece incontra un essere meraviglioso con il volto di donna e lunghi capelli d'argento Chi sei? le chiede Sono la stella luminosa che accompagna gli uomini da duemila anni e fa loro luce sul cammino Agatha invece si sente sola e le sta venendo paura Si guarda intorno e vede un gran fascio di luce che si posa di traverso sul suolo Il fascio le dice che se riuscirà ad attraversarlo avrà coraggio per tutta la vita Agatha fa un gran respirone e lo attraversa E sente una melodia meravigliosa che canta Io sono il coraggio Io sono il coraggio Quando tutti sono già saliti sulla navicella Arriva di Corsa Tommy Che dice di aver volato tre volte intorno alla Luna E di non aver visto nessun essere come loro Fatto come loro Ma di aver visto tutti i colori Che sprigiona l'energia della vita Salgono su Babelù Si mettono in posizione di partenza Ansiosi di tornare alle loro case E di raccontare questa meravigliosa esperienza ai terrestri E si addormentano subito Di un sonno profondo e pesante Forse è stato solo un sogno Perché finora nessun bambino è stato sulla Luna Ciao bambini Ciao bambini Grazie a tutti